Vengo freddo. Io c'ho caldo. No, in realtà è 2. È 2. Quello è 4. Ma io mo gli sputo dentro. O vai un 162 tempi e metti 5 euro di benzina. Bravo! Non ti conviene tirare così in mezzo al paese. Ma Tu questo cerchi- non è niente. Non mettete a tirare come un pazzo scatenato, per di là sta sicuro qualche posto di blocco. Una volta stavo correndo. Bravo, bravo, tu continua così.